Billi Billi vieni qua vieni dove vai zio? Billi vieni oi Billi Billi vieni oi Billi stai riprendendo fammi vedere stai da lontano Billi chi stai non è Billi? chi stai giovane? Billi Billi vieni piccola cagnolino Billi vieni oggi stai scialando stai scialando in chi stai nello ai chi stai se chi stai chi stai chi stai chi stai Vedi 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 Vedi